a reggio piove ma noi stiamo scappando dalla pioggia così dicono guardate che sole guardate che sole come stai a dire? tutto quello che direte sarà usato contro di voi, stare attenti a quello che dite grande fratello c'è pure Diego, Sérvano ciao a tutti uno, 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 uno il numero uno questa moto, questa mi piace questa moto è bellissima è bellissima pronto ciao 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 E' un italiano! E' un italiano!